Ma io come cazzo editavo? Ho il maius che editavo? Sono pronto, spacca il culo a tutti oggi, sono prontissimo Quindi ci giochiamo? Sono pronto! E tasti usi per militare Q, E, E, C E, C Mi vedi confuso perché non gioco da 6 mesi Però sì, Q, E, C Il fatto è che, e non so dirti come funzionano le ranche Del livello di bilanciamento, se tu sei Lega 1 Io sono Lega 6 Ma guarda, devi mettere pure Lega Challenger Cioè Sono una idea Vabbè, Tilted, ok, vai No, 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 Tilted cosa? Ogni volta io perdo 3 punti Partiamo piano Molto slow, così riprendi la manina E scenderei tipo in zone come queste Come queste In zone tranquille Ah, le nuove animazioni Sì, abbi, abbi Io sono abituato, ragazzi, ormai E i colori di Apex Che sono molto Più chiari Cioè Ai Bro, mi stanno andando ingaggiando in due Ah, bene Siamo un pochino lontani No, bro, io non sono in grado al momento No, no, bro Allora, in teoria posso farti respawnare Madonna, mi hanno annientato, ragazzi Ci ho capito un cazzo Ora capisco cosa provano i bot su Apex Su Apex, sì Eh, mate Ma a livello si è alzato molto Mentre noi non giocavamo Sappilo Ma il mio si è abbassato molto Mentre non giocavo, sai A uno gli ho tolto tutti gli scudi Allora, se hai trovato una pistola Che ho usato le munizioni del cecchino E tipo una pistola Che ogni volta che spari Ti spinge molto indietro Ok E quindi mi farei molto Ah, aspetta, ma siamo in terza persona Siamo in terza persona Vabbè, Freda Ma sei scarso come la merda Ne ho noccato uno Bravissimo Eh, ma non posso dire Perché c'è il ghiaccio Minchia, c'è un mostro Minchia, signori Minchia, troppo forte Fammi ballare Come si balla Come si balla Come si balla Ah, in questa modalità Quando ammazzi ovviamente Ti prendi 50 pure Che cacca di merda Che vogliono giocare al mio gioco Pivelli, ragazzi Tutti pivelli Tutte copie Di me stesso Minchia, cazzo Ok, caccio È uscito Ecco, ok Perché ho disinstallato Il tuo gioco di merda L'ho capito Come cazzo La mette la trappola? Su un tuo muro Lo puoi mettere la trappola Frate, la mira però c'è sempre Frate, che cazzo devi fare con la mira Quanto vado lento però rispetto ad Apex? Io fino alla quinta divisione Avanti a me Devo fare cubo cubo Bro, non so Citto Non... Scusami Scusami Gli ho fatto tre volte 17 Non mi vedi di farti il contro C... Cosa? No, provo a fare cosa Ho visto Non l'ho capito Infatti Eh, vabbè Eh, sì, è vero Io non c'è più Eh, devo fare Puoi riprendere il mio banner, amore? Grazie Eh La sei Te l'ho detto Guarda che si ricorda i trick Tsss Troppo forte Ciao, Zambl Tu d'apposso Tu come stai, cara? Cittone Adesso inizia il cubo cubo Non lo so fare Non lo so fare Eh, ti sei rimasti l'ultima safe, azzì Che devi fa' Adesso inizia Adesso inizia il competitivo Vabbè, non ho guardato power ogni tanto, dai Ecco perché si fa cubo cubo Ok, ok, ho capito, ho capito, gotcha Eh Eh, guardali Sono pure scemi Puoi dittare la tua scala C'è un team C'è un team, c'è un team Due team Uno? Uno? Non ho visto i due Non lo so Mi sa che non hai visto dietro di te Meglio Non ho più colpito Eh, lo so Io ricaricherei appunto il pose Finiscilo Bravissimo Eh, hai buildato tu? No Ok Risponditi da solo alla mia domanda Allora Ok Lì Ok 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 Si no che mi sono viagra sai Ok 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 Perfetto, e gg E qui mate, uno è noccato Ci sono delle trappole però Porca boia, è vero delle trappole Voto, grazie mille per la resta Gentilissime Se riesci a parte lo ci danno a kill Dai, a posto Così ci prendiamo anche i punti Ok, davanti Nooo, ho missato Vabbè, terza posizione, butta via Fuck Perché c'è una banana? Ah, non è una banana nel vulcano Banana C'è una banana, guarda la mappa Ma non è una banana È una banana Le hanno aggiunte le banane È come cibo da mangiare per terra Oh, jeez Ok Cazzo è sto coso Vai, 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 puscelo Come cazzo si usa sto coso Come si usa Oh Ecco, SMG Ti stai già sparando Dove lo scudo a uno? Ma voglio Stai giocando con un killer, bro Non hai capito Ho un po' di materiali Adesso, no, ciao Cazzo, da destra, da destra L'altro Uno è lì Non ho più materiali A posto Ok Questa è colpa mia Perché ho deciso di non cambiare Lo slot all'arma E dal ritardato Sono andato a memoria muscolare Questo è perché sono ritardato io Ma dovevo busciare Dovevo star lontano Prendite le mie armi se vuoi Quintornata Finicitelo Ti prendi 50 scudi, mate Ah, beh E prenditi il pombo pure Salei sotto i pistoli Non servono a nulla ormai Ma spaccagli la roba A posto Fratello, fratello, fratello Io o la tua chat? Non ho capito La mia chat che la odio No, no, ma non è un casino Metti, io sono sceso Ah, no, no, ma pure Andiamo ora, bro Perché se finiscono il fight è finita Dobbiamo prendere di meno e meglio Mentre combattere Eliminato uno Eh, ma sei tu quello che può sparare Io c'ho un cecchino Ho toccato l'altro C'è il cecchino C'ho provato nel Qui, scopo E' un po' Eh, a buildare Sembra un muratore Eh, bro Buildare è un problema Infatti, ma vedi che Minchia, il cervello Mi va in pappa Quando build ogni volta Perché il cervello dice Ok, fratello Tu hai i tempi Build up in una certa Nate La luna è un po' più a destra Prima che arrivi la safe Quello lo rianima Vai io No, no, tranquillo Ho giocato a pub Gai, sei tranquillo Ricordati a pub Gai, sei tranquillo Però, puoi chiedere tu Perché non Stavo scherzando Vai io Oh, freno Oh, eh Peppere E Perché non Ma mi ricompiamo Dei ammortizzato Da sta macchina Di merda No, gioco Quando scarà La dovevi mettere dall'altro Raggi Da me è l'ultimo Sì, sì Non sono morto Il gioco mi ha fatto Metà delle robe che volevo Semi-animi O medici Hai bisogno di maggiori informazioni? Ho la spalla che mi va a fuoco Sento un po' di calore Sì Anche la faccia Anche la coscia Oh, oh Spegni Ma no Ho detto sono morto GG Vai, quelli sulle palle Non fanno niente Secondo me No, no Sto rialzando l'amico Sto rialzando l'amico Sto rialzando l'amico What? Ah, non posso Ma io buongiorno L'astardo che voleva rialzare Rianimare l'amico Oddio, la palla giù 60 Quello Sto rialzandodo Il IC Philip Ma gen nichts Di Butte So Mi Sto Ma Mi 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 Non capisco un cazzo Dio mio Sta visuale in terza persona non ti fa vedere Perché ti si schiaccia addosso Santo Dio Che palle Hello ground warrior Bitch Oh cazzo A posto Allora quanti minuti ho fatto Ehi Io conto Tobias